Ah, dottor Bama, leggevo sul sito che c'è il sorriso americano e il sorriso europeo, non mi ricordo la differenza però. Sorriso americano con tutti... Quello europeo c'ha un'ala di cabbiano, canini lunghi, incisivi corti, incisivi centrali lunghi. Per l'americano sono tutti allo stesso livello, sorridi se non c'hai il sorriso finto, stregato, avete mai visto lì c'è un paese di meraviglia, riserviare tutto denti così, largo e tutti i denti lunghi.